Lazzaroni Maurizio, Evincioli Irma, Orrani Franco, Pezzotta Giuseppe, Ardenio Antonio, Fedori Luigi, Sara Giovanni, Carobio Angelina, Brigoni Mario, Pezzotta Carlo, Bononi Giulio, Cortinomi Skerubina, Santeris Federico, Lazzaroni Labio, Luzzana Ligia, Magoni Agnese, Moretti Lorenzo, Saldi Anna, Signori Giovanna, Ricca Domenico, Gondi Alessandro, Zanga Giuseppina, Giava Alberta, Luci Vincenzo, Cominelli Rosaria, Cortinobis Massimo, Cuncini Agnese, Babassoni Anna, Cortinobis Gemma, Cunetti Ligia, Martini Lucia, Nenetez Rodrigue Hortensia, Norari Uccia, Suardi Giuseppe, Valetti Ulici, Aronati Sipio, Giovannelli Fulvio, Lazzaroni Ingrella, Lunghi Maria Risa, Martetti Angela, Martetti Lucia, Pezzotta Teresa Maria, San Sergio, Barcella Alessandro, Barcella Giuseppe, Berganelli Pasquale, Capitanio Angelina, Contilori Sartiglio, Martassoni Maria Cristina, Martassoni Maria Cristina, Muretti Sergio, Suardi Eugenio, Suardi Valerio, Contilori Sartiglio, Tombini Marco, Versace Maria, Barbagli Marisa, Derezza Eugenio, Bertanelli Angelo, Contilobis Luigi, Contilobis Vittorina, Don Dissefalo Membrini Relato Pezzotta Aldo Schiena Alda Bergogliani Aldo Berganelli Edgato Camozzi Giacomo Margarini D'Arcisia Moretti Pietro Morotti Giovanni Paganessi Giacomo Perico Maia Persico Giulia Pizzotta Pietro Monsignor Pelotti Achille Doffelli Giacomo Cometti Guillaume Ferrasino Giovanni Vassani Pietro Zanga Ornella Carrara Renata Carrara Unger Cerro Cernilante Gerardi Maria Luzana Anna Noioli Daniela Norris Luigi Pelliccioli Giuseppe Pezzotta Giuseppe Pezzotta Giuseppe Pezzotta Giuseppe Piccinini G. Luigi Salvetti Maria Berganelli Lorenzo Carrara Graziano Carrara Luigina Cassis Giovanni Giovanelli Francesco Moretti Angelo Pesco Gabriella Rondi Anna Maria Salvetti Giuseppe Sardini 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 Pesco Borazzi Enio Pesco Caprini Giuseppe Davrara Luonovico Novelli Marino Pulcini Giulio Signore Francesco Pesco Sumardi Alfredo Barcella Giuseppe Portinovis Gianmaria Rondi Giovanni Signore Luigi Valori Pulare Valori Pulare Peretta Pierica Perlenis Anni Virolino Berito Torinovis Cristina Fiedrae Dolores Masseroli Albino Nembrini Giuseppe Norris Germano Parietario Gian Battista Disendim Patrizio Donai Bruno Ferraris Angelo Ferraris Angelo Maturai Armando Minuscoli Maglio Moretti Andreo Rondi Maduro Rondi Maduro Vanchi Pietro Tarara Giacino Pacini Luigi Montempo Sanlato Femize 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 Trude Femize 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.